non mi dire abbiamo bisogno di divertimento e avventura il cattivale caped non sono sicuro sai cosa faccio quando non sono sicuro raddoppio la pasta in gioco che cosa diavolo significa lascia che ti presenti alcune mie amiche ciao via adoro quando scappano rotolare i dodi raddoppiamo la pasta in gioco io detesto quelle tazze volete passare una bella serata? finita è sempre nei guai noi abbiamo i guai davvero? continuare a giocare continuare a giocare ma nonostare all'inizio ma nonostare all'inizio ma nonostare all'inizio cambiamone un po' la prenderò quella tazza tazzina nonostare all'inizio tazzina ma nonostare all'inizio ma nonostare all'inizio